Una risata può essere una cosa molto potente, a volte nella vita è l'unica arma che ci rimane. Quando questa ha deciso di mettere a dura prova le nostre abitudini, affermano i componenti del gruppo dei Tarantanobes di Novivelia, abbiamo risposto con un sorriso. Con la speranza di strapparne almeno uno anche a voi, abbiamo composto appunto la Quarantella Cilentana, mandando un gigantesco abbraccio virtuale a tutti. A tal proposito abbiamo avuto i nostri microfoni nel loro maniello componente dei Tarantanobes. La Quarantella Cilentana è il primo esperimento casalingo dei Tarantanobes. Una giovane formazione di musica popolare, o come piace dire a noi, di ispirazione popolare, proveniente da Novivelia. Tarantanobes è sostanzialmente un gruppo di amici che ha scelto di raccontare il proprio territorio attraverso la musica. Per chi come noi vive della piazza, del calore della piazza, è chiaro che questa interruzione ha sicuramente rappresentato un momento di forte riflessione. Tant'è vero che, ragionando su questo, in questi giorni in cui siamo privati del calore della piazza reale, abbiamo voluto in un certo qual modo riappropriarci almeno di quella virtuale. Nasce così l'idea di Quarantella Cilentana e abbiamo voluto rispondere con un sorriso alla monotonia di queste giornate, consapevoli del fatto che un po' di leggerezza possa rappresentare un rimedio a questi tempi bui. Quarantella Cilentana poi non è altro che una parafrasi ironica, e ci auguriamo anche simpatica per voi che la guarderete, di una Quarantella Cilentana che abbiamo arrangiato a modo nostro, adattando il testo a quella che è la situazione contingente che tutti noi stiamo vivendo. Vogliamo ringraziare di cuore Cilento Channel, nella persona di Daniele Romualdi, e vi invitiamo anche a seguirci sui nostri canali ufficiali, sulla nostra pagina Instagram e Facebook, Tarantanobes, augurandoci di tornare presto a vivere di abbracci, di musica dal vivo, e a contaminarci con la nostra divina. La nostra pandemia si è scurata l'acparto mia, voi nennia, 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 lavati in male, se è pati, che lavati in male, se è calabone, se è calabone, se è taluna, e poi mi è sicura, lavati in male, se è calabone, se è taluna, e poi mi è sicura. E nanna, nanna, la noi stagiamo sta, la casa nanna se ne va a prender' con la mia. Grazie a tutti.